Bentornati a un nuovissimo appuntamento con le previsioni meteo. Si tratta di un bellissimo evento, quello che stiamo vivendo su tutta l'Italia, ma attenzione perché tornano quindi anche forti temporali già a partire dalla giornata di venerdì. Quindi andiamo a vedere nel dettaglio. Come vedete la mappa riassume quello che accadrà nel corso dei prossimi giorni e continueremo ad avere quindi la persistenza di correnti un po' più fresche dovute a questo minimo depressionale sul nord-est dell'Europa, che quindi porta un netto peggioramento anche sul nord-est dell'Italia. Poi quando si avvicinerà anche una staccatura, come vedete, dove avremo locali temporali nei prossimi giorni sulla Spagna, quest'area un po' più umida porterà un incremento di instabilità anche sulle zone tirreniche. Andiamo a vedere quindi il passaggio di un flusso temporalesco che dal pomeriggio tenderà a scendere proprio dalle zone prealpine fino a coinvolgere anche le pianure, specie quelle centro-orientali. Infatti l'anticiclone segna quindi questo segnale di indebolimento, questo cedimento che lascerà spazio a temporali rovesci a ridosso dei rilievi del nord-est, anche di forte intensità, grandini ingemi di piccole dimensioni, comunque con colpi di vento in possibile sconfinamento entro la prossima nottata anche sulle coste romagnole, tuttavia con bassa probabilità. Un clima bello frescolino questo weekend, e continueranno a mantenersi le massime al nord tra i 26 e i 31 gradi. Questa è la tendenza. Poi ovviamente per quanto riguarda, guardate, la giornata di sabato, questo flusso di aria più umida continuerà ad avvicinarsi sempre di più proprio dai paesi della Spagna, continuerà ad avanzare e porterà a nuovi rovesci nel corso del pomeriggio di sabato sulle zone alpine e prealpine, che potranno anche sconfinare fino alle pedemontane e tra Veneto e il Friuli Venezia Giulia. Quindi entro la serata potranno agire questi temporali anche sulle pedemontane. Altrove invece avremo nuvolosità in aumento sul versante tirrenico, proprio dall'avvicinarsi di questo piccolo minimo dalla Spagna, e poi domenica ulteriore calo invece della pressione al centro-nord. Come vedete andremo incontro quindi da ovest all'ingresso di questa piccola depressione, causa anche quella più sul nord Europa ben centrata, che porterà quindi a un nuovo calo delle temperature e quindi anche a forti rovesci e temporali che non solo interesseranno le alte pianure del nord, specie quella centro-orientale, e in parte anche sul estremo Piemonte. Avremo quindi nel pomeriggio sera anche sul medio Adriatico e anche isolatamente fin sulla Campania, e guardate anche localmente in modo più particolare sulle coste quindi del Lazio e poi anche della Toscana in generale. Il tutto porterà quindi a un lieve calo delle temperature al nord sul versante tirrenico, al sud invece addirittura picchi fino a 36 gradi sul Tavoliere delle Puglie e proprio anche all'estremo sud fino alla Calabria e in parte anche sulla Sicilia, specie centro-orientale. E attenzione, perché poi purtroppo la tendenza a seguire vede un segnale di rinforzo dell'anticiclone africano a partire da sud-ovest. Da confermare. Seguite come sempre i prossimi aggiornamenti meteo.